Andiamo avanti, andiamo avanti e continuiamo con il canto. Sono veramente emozionata perché vi presento qui un talento, un altro giovane talento, e si chiama Gennaro Nicolazzo. Intanto prego Gennaro di raggiungermi, vi spiegherò anche perché sono abbastanza emozionata nel presentarlo. Lui è un giovane cantautore, ha vent'anni, canta da quando ne aveva otto. La musica è sempre stata la sua passione, mi diceva, perché ho avuto modo di conoscerlo e di fare una chiacchierata con lui. Però c'è stato in particolare un episodio che lo ha avvicinato di più alla musica, a questo mondo. A me piacerebbe che ne parlassi tu, se vuoi... Allora, il tuo microfono è questo. Allora, buonasera a tutti innanzitutto, io sono Gennaro. E allora, appunto come ha detto la ragazza, ho avuto un episodio in passato di bullismo, che diciamo che mi ha toccato molto. E da lì io ho iniziato a scrivere, cioè a mettere nero su bianco tutto quello che ho provato, tutto quello che ho passato. E' così che, essendo che io avevo la passione per la musica, sono riuscito ad andare avanti attraverso questo. Ed è per questo che ho scritto questo brano, appunto intitolato Vado sempre avanti. Eh, lo capisco, lo capisco. Forse ho sbagliato io a farne parlare te. Però mi piaceva che, insomma, lo spiegassi tu. Quindi lui stasera ci canterà proprio questo brano scritto da lui, inedito. Certo. Volevo solo dire una cosa, che appunto a ogni live che ho fatto e ho presentato questo inedito, ho cercato, diciamo, di mandare un messaggio positivo a tutte le persone che lo ascoltano. Cioè che tutte le persone che soffrono sempre di bullismo, che subiscono questi episodi, che comunque possono andare sempre avanti nonostante tutto. Questo. Il bullismo purtroppo è un reato bruttissimo, mi permetto di dire reato perché oggi lo è, che attanaglia questa società e tutti insieme dobbiamo sconfiggerlo. Sono veramente felicissima che tu ne sei uscito e sei l'esempio per tanti giovani e giovanissimi che purtroppo si trovano in questa situazione sgradevolissima. Vero. Noi ci facciamo forza, intanto ti lascio riprendere due minuti e canterà il suo brano inedito quando sei pronto, perché mi rendo conto... No, no, ci sono. Ci sei? Perfetto. Allora prendi posizione. A posto. Ecco a voi Gennaro Nicolazzo. Tante volte son caduto Gli altri cento mi sono alzato, non la può fermare il battito di questo cuore. Ferisci il pianto mio bagnando queste mani in mani che hanno toccato la morte di un passato. Ormai non perdi nulla, corri nella luce di questa speranza, lascia di andare a quest'attimo, e a quest'attimo. Alzo gli occhi, non cercare l'infinito, l'amore lo si trova, che sono in un sorriso, tra le braccia di chi odia e le risse di chi sfida. La mia vita non ha storia, la luce è l'unica guida. Nessuno capisce il gesto spietato, solo chi lo prova rimane affogato. Mi ha spezzato le ali e distrutto la vita, oscurato la mente e annebbiato il cuore. Vado sempre avanti, vado sempre avanti, vado sempre avanti, non ho più paura. Vado sempre avanti, mi difendo col sorriso, l'unica arma del nemico, arma del nemico. E alza gli occhi, non cercare l'infinito, l'amore lo si trova, anche solo in un sorriso, tra le braccia di chi odia e le risse di chi sfida. La mia vita non ha storia, la luce è l'unica guida. E alza gli occhi, non cercare l'infinito, l'amore lo si trova, anche solo in un sorriso, tra le braccia di chi odia e le risse di chi sfida. La mia vita non ha storia, la luce è l'unica guida. La luce è l'unica guida. Grazie. Bravissimo, prendi l'applauso perché è tutto tuo. Il microfono lo puoi dare a me, lo do io di là, grazie a te. Grazie.